Giorni insieme a me e dai tuoi ma soli siamo noi in questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà Essere donna non basta di Bruno Mancini Essere donna non le dà pace quando è la strada che attizza il suo per ora Nembo che sbuga e offusca tra filiformi steli di ginestri apparsi arditi nel lembo in basso del suo torrione sulla rocca e lei vorrebbe fiato caldo tra le guance e il collo, mani indecenti a superare ostacoli dalle ginocchia al breve tratto dove concentra osceni i paradisi osceno e paradiso, il ruvide pigiare sul suo perduto senso del reale enfasi immacolata, sbaraglia il trucido bivacco ma lei non gode ma lei non gode ma lei non gode ci risveglieremo un po' confusi nel prima con il poi avvinti e tu, tu, tu mi inviterai in fine mia al brivido più lungo